È un'idea che è nata qualche anno fa, quasi per caso, nel senso io sono un appassionato di veicoli storici, ne ho alcuni, quindi immaginavo che il veicolo storico messo così mm, a caso in luoghi, Testo moderno. ecco, non era proprio. Allora ho immaginato di inserirlo così nel suo scenario più naturale. E poi abbiamo pensato di allestire lo scenario anche e quindi riportare indietro nel tempo. Allora l'idea delle insegne e poi subito dopo delle comparse. E in effetti la Il scelta risultato è eccezionale. è diventata una manifestazione che io stesso non riesco a veramente. Mi lusinga questa cosa, già il fatto che lei mi stia intervistando, perché io non immaginavo di avere una manifestazione di questo genere. E ci sarà ancora tanto da scoprire, nel senso che nei vari percorsi del centro storico ci sono, al di là del centro storico stesso che è tra i più belli, ma ci sono diverse rievocazioni in giro proprio da scoprire, oltre alle vetture qua, che la gente vedrà fino a questa sera, quindi ci sarà tantissima gente proprio per questo. E noi cerchiamo ogni anno di aggiungere qualcosa di nuovo, perché l'idea poi alla fine è diventata di far ricordare alla gente la storia di questa città e di non farla dimenticare più, perché per esempio la riproduzione fedele delle insegne da ricerche fatte su vecchie foto ritrovate nei cassetti, e quelle non se le dimentica più nessuno. Fino ad ora nessuno le conosceva, adesso non le dimenticherà più nessuno, che lì c'era la farmacia, lì c'era i tessuti. Ecco, Li avete posizionati dove al stavano? posto originale, lì c'è la birra Peroni, adesso c'è la banca. Esattamente dove stavano prima, sono state ricercate e ritrovate, alcune sono originali, quella del Banco di Napoli ha 110 anni ed è l'originale, perché poi l'appetito viene mangiando, adesso chi può ci chiama e ce l'hanno donata, è bellissima. E questa è Galatina come eravamo oggi, si fa anche questo. Guardi, le racconto un episodio. Stavamo montando quell'insegna caffè, poi la vedrà, e si è avvicinato un signore, poteva essere 1,5 metri, piccolino così, capelli bianchissimi candidi. Mi ha chiesto, e questo mi fa venire i brividi, oggi non c'è più quel signore, aveva 96 anni, e mi ha chiesto nel dialetto: ma signoria te le ricordi? Io no, io non potevo, guarda, io no, non me le ricordo. Lui aveva le lacrime agli occhi e le guardava, se le ricordava tutte, perché io quando era Pagnone qua venivo a prendere il caffè con la spiritiera. Ecco, quella è l'emozione di Galatina come eravamo, perché le persone qua, questo ricordo di questo signore mi ha veramente colpito, ed è quello che colpisce poi Galatina come eravamo, perché le persone anziane vedi, che smammano sulle insegne. E questa è l'emozione principale che ha preso anche lei adesso, e quindi vedi, questa è Galatina come eravamo.